Sì Dovrei fare la denuncia del morto di mia madre Bastanza più avanti signora No, lo so, guardi, ci sono stata adesso però non c'è nessuno Sarà morto pure lui Mi dispiace Ma è colpa tua, eh? Delizioso sono interrato, rifinito e silenziosissimo C'è quella schiaffitta si tomba Dalla caparra subito, so tre mesi anticipati, 1.950 Più il mese in corso, 2.006 Mmm, con tanti Questa io non ce la faccio Hai provato a cercare un lavoretto extra? Questo mese mi hai dato i soldi in ritardo Io faccio i salti mortali, ho il doppio lavoro Non basta mai Ci vorrebbe il terzo, il quarto Ho il consiglio? Tu non veni a casa Il divorzio è per quelli ricchi E quindi dove vai? Per un po' mi appoggio da un amico, poi io Dai Giulio, la ruota gira La mia si è incastrata però La mia si è incastrata è la mia si è incastrata